Muraturi, giusto Salutamo, giusto, minaturi Sì Pronto, salutiamo. Immediatamente. Ordine. Sì, va bene. Sì. Salutiamo, sì. Pronto, bene. Taglia, legna. Pronto, Dunia. Salutiamo. Muraturi. Graziani. Sì, va bene. Muraturi. Resilio. Muraturi. Salutiamo. Taglia, legna. Sì, sì. Sì, sì. Muraturi. Taglia, legna. Buon male. Sì. Lo faccio, lo faccio. Lo faccio. Lo faccio. Lo faccio. Combattiamo. Attacciamo. Pronto. Sì, ho fatto Sì, ho capito Pronto tu Muraturi, Muraturi, taglia linea Salutiamo, Muraturi Sì, sì, sì Pronto, sogno Muraturi Ordini, Muraturi Sì, Muraturi Sì, salutiamo Immediatamente Giusto Immediatamente, giusto Va bene Sì, va bene Pronto, sogno Ordini, Muraturi Muraturi, Muraturi Sì, ho fatto Capri Salute Sì, sì, va bene Sì, sì, va bene Ordini Muraturi, Muraturi Salutiamo Muraturi, pronto, sogno Muraturi Sì Muraturi Minaturi Muraturi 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 Ordini Giusto Sì, immediatamente Saluta Giusto Sì Sì, sì, sì Pronto Taglia linea Sì, taglia linea Pronto Minaturi Muraturi Muraturi Minaturi Sì Giusto Ordini Ordini Muraturi Muraturi Salute Salute Immediatamente Taglia linea Salute Muraturi Sì Pronto Sì Sì Immediatamente Muraturi Salute Immediatamente Giusto Salute Pronto Muraturi Pronto Ordini Pronto Salute Salute Immediatamente Muraturi Sì Ordini Muraturi Giusto Vedi Immediatamente Immediatamente Giusto Immediatamente Sì ordi si si murat muraturi taglia linea pronta su muraturi muraturi si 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 Pronto, sogno Moraturi Ordini Va bene Moraturi, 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 moraturi A vostro servizio, lo capivo, se si capivo Lo faccio, se signore, lo capivo, se signore Salutami, se si Immediatamente Immediatamente Moraturi Pronto, mamma, se Salutaturi Se, immediatamente Moraturi Giusto, immediatamente Sessi Moraturi Ordini Moraturi, moraturi Ordin Ordin Moraturi, moraturi, moraturi Pronta su Sessi Moraturi Moraturi Pronto, mamma, se A vostro servizio A vostro servizio Sessi Salutami Sessi Moraturi Sessi Sessi Va bene Moraturi Moraturi Sessi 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 Salutami Sessi Moraturi Sessi Moraturi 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 Grazie salutiamo salutiamo ordine si immediatamente moratori a posto servizio si attacciamo attaccari e ancora una sì Oh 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 Sì, sì, sì. salutiamo salutiamo immediatamente ori minaturi va bene tagliarini muraturi muraturi pronto va bene salutiamo immediatamente buongiorno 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 muraturi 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 si attaccare capire se signore buongiorno si signore capire muraturi muraturi ordini tagliarini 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 pronti tagliarini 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 muraturi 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 saluto moratori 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 ordini raggiadini moratori 3 moratori pronto saluto moratori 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 oh Muraturi Sì, sì Immediatè Muraturi Sì Sì Saluta, taggia lì Saluta, taggia lì Tommi, taggia lì Lì, tu, mi, tu, mi, tu non ti buvo, perciò Taggia lì ordine saluta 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 Moraturi, Moraturi, Moraturi Ordine, immediatamente, Moraturi, Moraturi, Moraturi Pronto, sogno, se va bene, giusto, Moraturi, Moraturi, Moraturi Sì, sì, sì